Musica E torniamo oggi qui nella splendida cornice del Duomo insieme a una piccola rappresentanza di quello che è l'associazione T-Day che si vede impegnata nella manifestazione di venerdì 8 luglio proprio qui al Duomo e proprio in onore per ricordare Giacomo T-Day Facciamo con la risidia che le chiediamo come si svolgerà la giornata Allora, l'8 luglio venerdì dalle 23 inizierà il concetto del D-Day dove partecipieranno diversi artisti sia della zona che vengono da fuori come ad esempio gli After 8, la terapia latina e il New Divertino Sarà tutto presentito con la presentazione di Giorgio Montagnini ed Exe Testa Ringraziamo Giorgio Montagnini il quale ha deciso di scusare questa causa e già non è la prima volta presente a T-Day quindi un ringrazio molto speciale Ma comunque già dal D-7 e dal D-8 insomma saremo più presenti al Duomo quindi chi vorrà venire potrà venire qui dove ci saranno comunque degli stand con delle bevande con i gadget dell'associazione che poi tutto il ritavato sarà evoluto in beneficenza come ogni anno Bellissimo, quindi una bellissima manifestazione però volevamo sapere che per il T-Day è un doppio ritorno, no? Cioè un doppio ritorno in questa quattro edizione Sì, il doppio ritorno è appunto quello di Giorgio di cui già abbiamo parlato e anche il fatto di poterlo fare a fermo in questo splendido servizio di spacco era un obiettivo che si era posto all'associazione in quanto comunque già come stand di fermo e tutti gli amici che anche collaborano a questo evento sono fermani e quindi si faceva piacere purtroppo non avevamo le possibilità per poterlo gestire in autonomia ringraziamo tutti coloro che ci hanno aiutato fino ad oggi a realizzare questo, tra virgolette, questo obiettivo tra cui Calizzo, il Batida, il comune di Porto San Giorgio il comune di Fermo che in questi anni ci hanno sostenuto nel nostro progetto quindi quest'anno a fermo è veramente una grande soddisfazione per tutti Bellissimo, abbiamo visto, abbiamo notato che comunque c'è per la prima volta una collaborazione anche da parte di commercianti che sono le attività commerciali abbiamo cercato di trovare un finanziamento perché in autonomo sarebbe difficile supportare una spesa così grande per organizzare un evento quindi abbiamo avuto la collaborazione di molti esercizi di fermo che ci hanno proprio sostenuto in questa causa donando dei soldi per l'evento e la collaborazione infatti permette anche di poter cenare nei vari locali della zona i quali poi rilasseranno una dream card che sarà possibile utilizzarla per avere uno sconto per avere uno sconto durante l'evento è una bellissima iniziativa a Lorenzo chiedo dietro questo grave lucco che ha colpito i familiari che qui abbiamo in sopra di Giacomo il senso comunque di affrontare la morte in un modo diverso beh, l'affrontiamo come avrebbe sicuramente voluto Giacomo perché lui ci ha insegnato ad andare oltre ogni difficoltà ad andare oltre ogni problema, ogni dramma l'affrontiamo nel modo che a lui sicuramente piacerebbe come piace anche a noi, organizzando questa grande festa che coinvolge sia amici e amici che hanno un piacere di condividere questa serata insieme a noi cercando di portare allegria di portare entusiasmo e soprattutto siamo contenti, come ha detto la Silvia di averla ripostata qui a fermo perché Giacomo ci ha lasciato una grande impressionità e ha lasciato una grande impressionità anche e soprattutto nei nostri cuori e quindi siamo contenti di farlo quest'anno in questa cornice, in questa stessa situazione per poter, diciamo, rendere ancora più grande l'incontro che a lui ha lasciato questo Benissimo Quella dell'anno passato è stata una festa piena di gente e quella dell'anno che arriva sarà mille volte più divertente Voglio vedere tutti i miei amici Voglio vedere chi non conosco Voglio ballare per tutta la notte con te nel medesimo posto Brido la scala di stelle che dal firmamento portano al cuore Brido il vocale di Billa che muovi nei piedi che balla per ore Brido la vita, muovo la testa, prendo coraggio e mi butto in pista Brido a ballare per tutta la notte con te non ti perdo di vista Festa di nuovo on tea day And I'll be happy as mine tonight Brido la scala di nuovo on tea day And I'm gonna dance with you Fermo, fa rima con Duomo come questa festa Fa rima con Nuomo Duomo fa rima con Piazza come una ragazza un po' giovane e pazza Torna a fare rima con sole bagnata di sale ma senza parole Balla come balla, balla per quanto sei bella la notte ti vuole Voglio vedere tutti i miei amici Voglio vedere chi non conosco Voglio ballare per tutta la notte con te nel medesimo posto Voglio ballare per tutta la notte con te nel medesimo posto Voglio ballare per tutta la notte con te nel medesimo posto Presto di nuovo on tea day And I'll be happy as mine tonight Rasta di nuovo on tea day And I'm gonna dance with you Festa di nuovo on tea day And I'll be happy as mine tonight Grossa di nuovo altire And I'm gonna dance with you Basta di nuovo altire And I'll be happy in my life Basta di nuovo altire And I'm gonna dance with you Vogliamo dire e concludere questa video intervista suggestiva anche lei come logo con uno slogan E... Tanti che sarei con un... Chiamo tutti per già! Venerdì 8 luglio T-Day! Vi aspettiamo! Domo di fermo!